4, 3, 2, 1, via, 100, sinistra 4, tieni, 4, tieni, in, destra 4, tieni, subito sinistra 5, tieni, in destra 5, 50, destra 5, 50, Alpini, destra 4, buona, vai, 100, 4, buona, 100, sinistra 6, 200, fine siepe, sinistra, tieni, stacca, subito tornante destro, no lungo, eh, Matti? Vai dentro primo, Matti, è largo, di sinistra 5, apre 200, destra 5, tieni, subito tornante a sinistro, su, Matti, 50, destra 6, 100, destra 6, 100, ingresso Cicca a sinistra, la vedi, ingresso Cicca a sinistra, la vedi, da che andiamo, 200, attenzione al cartello ritarda, sinistra 2, Elbiri, Dai dentro, Matti, in destra 4, lunga, dai, su, via, in destra 4, lunga, lunga, tieni, e finisce in sinistra 2, alla fine tieni, e finisce in sinistra 2, dai dentro, giù il piede, adesso in destra 4, destra 4, tieni, in sinistra 4 vai, per destra 5, lunga, destra 5, lunga, poi tieni, eh, sinistra 5, tieni, in sinistra 5, tieni, in destra 4, subito sinistra 2, dai, subito dentro del sinistra 2, dai, giù il piede, adesso, destra 5, lunga, tieni, tieni alla fine, poi 30 sinistra 3, tieni, 30 sinistra 3, tieni, 3 tieni, dai, dentro, veloce, in destra 4, lunga, subito sinistra 3, destra 4, lunga, dai, dentro, subito sinistra 3, in destra 4, tieni, subito sinistra 2, chiude, subito sinistra 2, chiude, dai, vi è veloce adesso, Matti, giù, in destra 5, lunga, lunga, vai, apre 100, sinistra 5, 100, ritarda sinistra 5, per destra 6, 100, ha il cartello ritarda sinistra 5, per attenzione destra 5, chiude 3, chiude 3, 50, dai, destra 2, sudosso, chiude 1, un po' esagerato, eh, 30 qui, piano qua, che stretta, sinistra 2, occhio a non tagliare, Matti, dai, via adesso, che non arriva nessuno da dietro, 100, non è umida, ritarda, sinistra 3, meno, 3, meno, dai, inserisci via, dai, giù adesso, in destra 5, lunga, lunga, apre, vai, 100, apre, 100, albini, attenzione, destra 4, chiude 1, meno, non esagerare, eh, per sinistra 4, tieni, 4, tieni, 4, tieni, 4, tieni, in destra 4, lunga, chiude 3, lunga, chiude 3, lasciala andare dentro, eh, chiude 3, Matti, chiude 3, Cristo, in sinistra, dai, mi hanno tirato via una ruota, in sinistra 2, oddio, dai, in sinistra 2, l'ho detto, chiude 3, chiude 3, in sinistra 4, guarda che è tutto a posto, eh, dici? eh, guarda se è tutto a posto, eh, eh, boh, mi sa che abbia buccato, no, dai, con calma, destra 4, 50, piano, eh, senti se sta giù, sinistra 3, umida, 50, sinistra 4, lunga, vai, la senti? sì, dai, 200, arraio, il dosso pieno, 100, Vigamatti, chiude 3, destra 6, lunga, vai, destra 6, lunga, vai, occhio, eh, 100, senti se sta giù, eh, sta giù, e, balla, balla tutto, chiude 3, 5, chiude 3, subito destra 2, subito destra 2, in sinistra 4, eh, dentro, dai, in sinistra 5, lunga, tieni, in sinistra 5, tieni, 5, tieni, per destra 600, destra 600, la chiesetta sinistra 2, 2, ritratta destra 1, occhio a non arrivare lungo, che sporco, eh, 50, destra 4, 50, sinistra 5 per 600, 5 per 600, sinistra 1, vero, vedi qua, eh, sinistra 4, lunga, lunga, sudosso pieno, 50, destra 5, lunga, lunga, il cartello Enervit, destra 4, tieni, destra 4, tieni, subito sinistra 2, torna, 4, tieni, subito sinistra 2, torna, per destra 4, deciso, 4 deciso, in sinistra 5, non tagliare 200, dosso pieno, per destra 600, cicani ingresso sinistro, destra 600, cicani ingresso sinistro, dai veloce adesso, eh, sinistra 6, in destra 600, destra 5, tieni, sinistra 4, sinistra 4, in destra 4 vai, 4 vai, in sinistra 5, dai giù adesso, sinistra 5, attenzione, destra 3, destra 3, in sinistra 4 vai 100, via adesso, 4 vai 100, è la casa vuota, destra 5, meno lunga, pre 6, meno lunga, pre 6, dai adesso, via, giù, in sinistra 6, 50, dai che veloce, al palo, sinistra 6 ancora, e poi alla rete, destra 6, tieni, destra 6, tieni, e frena in sinistra 5, frena in sinistra 5, poi veloce in destra 6, dai giù adesso, destra 6, 50 al palo, destra 6 ancora, 50 destra 4 meno, 4 meno, in destra 4 non tagliare, subito tornante sinistro, 4 non tagliare, subito tornante sinistro, dai, in destra 5 per sinistra 6, tieni, sinistra 6, tieni, chicane, stretta entrata sinistra, fretta eh, che si ferma, quando sei dritto via, tornante destro, 200, al cartello, al cartello tornante sinistro, tieni, forse un pelino umido, sacrifica, che dopo abbiamo la 1 sul ponte, subito destra 1 sul ponte, dai che va bene, subito destra 1 sul ponte, per sinistra 2, per sinistra 2, in al cartello sinistra e destra 5, sinistra e destra 5, dai, per sinistra, tieni, subito destra 4, 50, subito destra 4, 50, sinistra 3, poi 3, dai, poi veloce in destra 5, 50, e dopo la casa ritarda destra, 4 o meno, 4 o meno, 4 o meno, poi veloce in sinistra 5, dai giù adesso, sinistra 500, sinistra 4, il cartello per destra 3, chiude e chiude 1, 4 per destra 3, chiude e chiude 1, 3 chiude e chiude 1, in sinistra 1 sul ponte, 1 sul ponte, stretto eh, per sinistra 2, chiude e stretta, poi per sinistra, tieni, sinistra 6, tieni, corda, destra 5, subito destra 3, 5, subito destra 3, subito destra 3, porco, Matti non sta giù, dai vai su Matti, vai su, ho capito, vai su, vai su dritto, va, vai su dritto, non sta giù, l'abbiamo rotto tutto, mi fermo qua, gira, gira, ti frema mano su, Matti abbiamo fatto un disastro, si, vai giù, puoi vincere a destra 3, 2, due volte, figa, non è, e dalla siebria stai concentrato, ora pieno, sinistra 6, 300 stai a destra, alla siebria, sinistra 5, in destra 5, tieni, 5 in destra 5, tieni, pieno, sinistra tieni, staccani, in versione destra, figa, non ci fermavamo più, non ci fermavamo, va bene, va bene, va bene, non ci fermavamo, adesso ghiaccio, sinistra 6, tieni, il cartello destra 6, è ghiaccio qua, destra 6, secondo me, se fosse asciutto bene, ce la fai a staccare, èQUA, c'è l' bardziej, non ci fermavamo più, poste punto. Grazie a tutti.